La differenziazione delle fonti per uscire dalla crisi del gas. A Udine, l'amministratore delegato di Snam, Stefano Venier, ha annunciato che la prima delle 2 navi rigassificatrici acquistate entrerà in funzione la prossima primavera, la seconda entro la fine del 2024. Venier, udinese, è stato ospite nel pomeriggio a Palazzo Toriani dell'iniziativa Confindustria Udine Incontra. Ad intervistarlo la vicepresidente degli industriali friulani Anna Mareschi Danieli. Diciamo che il ciclo di incontri Confindustria Udine Incontra continua a mantenere un livello davvero alto e oggi tema di assoluta attualità, transizione energetica, Europa, nuove fonti di approvvigionamento, competitività del sistema paese, viste dal punto di vista appunto del sistema energetico. Il dottor Venier, che fra l'altro è originario della nostra Udine, ha gentilmente accettato il nostro invito. Gli iscritti sono oltre 100, questo dimostra l'enorme interesse e anche la grande curiosità che c'è nel tentare di limitare l'asimmetria informativa che a volte, quando si parla di un tema complesso, c'è nei nostri associati e nella difficoltà di fare impresa giornalmente. Lei è amministratore delegato di Snam dallo scorso aprile, si trova a guidare questa importante società in un momento delicato e importante dopo quello che è accaduto con l'invasione della Russia in Ucraina. Che possibili scenari immagina da qui al futuro per un settore così strategico? Credo che gli scenari debbano in ogni caso fare riferimento alla ricomposizione del trilemma dell'energia. Che cos'è il trilemma dell'energia? Dobbiamo tenere insieme le 3 dimensioni della sicurezza energetica, della sostenibilità e della competitività dei costi. Ora, per lungo tempo abbiamo dato la sicurezza energetica per scontata, oggi dobbiamo ricomporla, e ricomporre la sicurezza energetica vuol dire ricominciare a investire in infrastrutture che consentano di avere un sistema flessibile con anche alcune, diciamo, ridondanze per poter far fronte a situazioni come quelle che stiamo vivendo oggi. Ora, cosa c'è davanti a noi? Davanti a noi c'è un periodo nel quale dobbiamo ricostruire su un modello che sposta il baricentro energetico dell'Europa 600 km a sud, quindi più vicino al Mediterraneo. Il Mediterraneo diventa la fonte principale dei flussi di gas, oltre al gas liquefatto, e ci dobbiamo organizzare secondo questo nuovo schema. Ci vorranno degli anni sicuramente. Nel frattempo abbiamo messo in campo tutta una serie di iniziative per cercare di riuscire ad affrontare sia questo inverno sia il prossimo con un po' più di serenità rispetto a questa primavera. Una situazione che la nostra regione ha vissuto in prima linea. A un certo punto sono stati chiusi i boccaporti, diciamo così, a Tarvisio. Si è avuta un po' la percezione di quello che stava accadendo a livello internazionale. Sì, certamente, abbiamo avuto, come dico io, abbiamo girato il paese come una clessidra e quindi abbiamo cominciato a ricevere molti più flussi da sud, che oggi coprono più dell'80% del nostro fabbisogno, mentre si sono ridotti quelli da nord. Però si sono create anche situazioni che abbiamo gestito con grandissima efficacia attraverso Malborghetto, in cui abbiamo esportato fisicamente 3 miliardi di metri cubi. Non li abbiamo sottratti alle nostre esigenze, semplicemente erano 3 miliardi di metri cubi che servivano al mercato austriaco e tedesco e noi ne avevamo abbastanza con il gas di cui disponevamo, in quanto gli stoccaggi erano già stati opportunamente riempiti. Il tema energetico ovviamente è strategico, importante per le imprese, importante per le famiglie. Che cosa ne pensa dei ragionamenti che si stanno facendo a livello europeo e più nel dettaglio anche delle misure messe in campo dal governo per tentare, insomma, di andare incontro a imprese e famiglie? Beh, direi che innanzitutto ci sono stati due componenti. La prima componente: con il governo in questi mesi si è lavorato veramente a stretto contatto. Alcune delle iniziative che ci hanno consentito di riempire gli stoccaggi al 96% sono state possibili solo ed esclusivamente perché il governo ha messo a disposizione delle risorse e ci ha consentito di lavorare in un certo modo, altrimenti anche i prezzi e le disponibilità sarebbero state diverse e avremmo guardato al prossimo inverno con un po' meno serenità. Dal punto di vista degli aiuti è chiaro che oggi tutti i paesi europei, inclusa l'Italia, hanno dedicato più del 5% del proprio PIL per andare incontro ai costi che le famiglie e le imprese hanno dovuto affrontare in questa fase. È chiaro che questa è una fase diversa da tutte le guerre precedenti, perché le guerre precedenti sono state guerre
piuttosto brevi, mentre questa rischia di essere abbastanza lunga e questo richiede di dover strutturare degli interventi che possano durare nel tempo. Sta di fatto che insomma, adesso le famiglie si interrogano se accendere o meno i termosifoni e in questo clima di incertezza dove possono tenerli chiusi li tengono chiusi. Certamente il tema del risparmio energetico è un tema fondamentale, dobbiamo abituarci a una situazione nella quale il costo dell'energia sarà strutturalmente superiore a come ci siamo abituati in passato e questo può avere anche un effetto di riduzione e contenimento, io dico forse un consumo più responsabile. Ecco, si deve agire a livello europeo, riusciremo quantomeno a trovare una linea comune? Ma a livello europeo ci sono diversi tavoli, è chiaro che le situazioni sono molto diverse tra i paesi, ci sono paesi che erano anche più esposti di noi ai flussi russi, ci sono paesi che non sono stati toccati da questo fenomeno, quindi è chiaro che la situazione da comporre è complessa. Credo che un accordo sul limite al prezzo del gas sarà ancora un po' complesso da trovare, tuttavia invece ci saranno altri piani di azione che a livello europeo potranno trovare un accordo che aiuteranno a sviluppare quegli investimenti che servono a ricostruire la sicurezza del sistema energetico per l'Italia e per l'Europa. Eppure l'Europa parla di una task force adesso per riuscire ad avere un price cap per il gas. Il price cap del gas è un tema tecnico, la task force ovviamente si dedicherà per cercare di trovare una soluzione, ci sono anche altri ambiti su cui dovrà chiamare a operare la task force, ad esempio riuscire a fare degli acquisti aggregati tra paesi per riuscire a spuntare delle condizioni migliori di fornitura. Questo è un altro degli ambiti che aiuterebbe sicuramente a garantirsi quei flussi di gas che ci serviranno soprattutto il prossimo inverno. Buonasera a tutti innanzitutto, spero che siate riusciti a navigare su queste parole di spacciamento, che sono un po' complicate, forse rendono meno l'idea di ciò che facciamo. Allora, innanzitutto partiamo dal tema del trilemma dell'energia. Che l'energia sia uno strumento geopolitica lo è da quando abbiamo cominciato in modo significativo la transizione dal carbone al petrolio, quindi dal dopoguerra lo è stato sempre e spesso. Non è che le guerre hanno introdotto incertezza sul mercato dei prodotti energetici per la prima volta adesso. A cominciare dalla guerra del Kippur, ricorderete, abbiamo avuto le famose domeniche a piedi e i prezzi del petrolio erano schizzati. Allora dipendevamo molto di più dai consumi di petrolio, molto meno dal gas, ma successivamente abbiamo avuto tutta una serie di guerre sistematiche che hanno usato il vettore dell'energia come strumento ovviamente di geopolitica. Qual è la differenza tra questa guerra e quelle precedenti? Se ricordate, quelle precedenti sono sempre state molto brevi e non hanno creato una rottura dell'equilibrio tra la domanda e l'offerta per un periodo limitato. Questo ha avuto degli effetti molto forti sul prezzo per periodi relativamente lunghi, mentre in questo caso stiamo vivendo una guerra, potremmo definirla una guerra di posizione, che si è innescata su un equilibrio estremamente fragile sul mercato mondiale del gas e questo chiaramente rende ogni piccola perturbazione amplificata nella dinamica dei prezzi e questa è la prima differenza. E quindi questo che cosa presuppone? Presuppone che se noi vogliamo ritrovare un punto di equilibrio dobbiamo ricostruire la sicurezza energetica, ovvero la sicurezza dei flussi. Ma il presupposto per poter avere una sicurezza energetica e quindi dei flussi, quindi flussi a sufficienza per coprire la domanda, avremo bisogno innanzitutto di più infrastrutture. E qui è chiaro che le infrastrutture rappresentano poi l'elemento che, ridando liquidità al mercato, riporta anche i prezzi a un livello più competitivo. Infatti, per ritornare al famoso trilemma, di cui non è che chiedo il copyright perché sta negli atti della Comunità Europea, e la direttiva europea prevede per la politica energetica che l'Europa si muova secondo queste tre direttrici, quelle che sono state citate. Il problema è che per troppo tempo, negli ultimi 20 anni, abbiamo dato per scontata la sicurezza
e ci siamo concentrati sul tema della transizione, giustissimo, sul tema della competitività di prezzo, che è venuto conseguentemente. Se voi pensate, noi abbiamo attraversato 20 anni nei quali, a parte brevissime parentesi, il costo dell'energia è stato relativamente economicissimo, al punto tale di indurci a pensare che ce ne fosse sempre stata anche per il futuro in abbondanza e che non era più un problema né per le imprese né per i cittadini occuparsene. Quanti di noi hanno perso di vista negli anni passati il costo alla pompa di benzina del rifornimento o il tema della bolletta elettrica? Io, che anche nella mia precedente esperienza avevo a che fare tantissimo con gli imprenditori, nello stimolarli a fare efficienza energetica, mi sentivo spesso dire: ma sì, ma in fondo l'energia sul mio costo di produzione ha un impatto limitato. Anche per quelli che avevano un impatto importante la risposta era sì, se però l'intervento ritorna in termini di investimento entro 18-24 mesi lo faccio, se ha dei ritorni più lunghi non importa. Okay? Ecco, queste sono tutte considerazioni che nascevano da una percezione di una disponibilità a basso costo di questo vettore. E questa distrazione ci ha portato a distogliere da un lato molti investimenti importanti che erano essenziali sulle infrastrutture e dall'altra parte la spinta verso il processo di decarbonizzazione che si rende necessario ci ha fatto pensare che il 2050 fosse domani e che quindi il passaggio dall'attuale sistema, che ha ancora l'80% della propria dipendenza dalle fonti fossili, a un sistema nel quale la dipendenza dalle fonti fossili fosse equivalente a zero, sia essa perché facciamo solo vettori verdi, sia che facciamo vettori decarbonizzati, ci ha fatto pensare che ci si arrivasse con un passo. In realtà il percorso è molto lungo, anche se relativamente breve. Ricordate che il passaggio dal carbone alle fonti fossili, gas e petrolio è durato 80 anni. Adesso noi vogliamo passare dalle fonti fossili alle fonti pienamente rinnovabili in meno di 30 anni. È chiaro che dobbiamo fare una strada più complessa, perché nel frattempo la popolazione mondiale è quasi raddoppiata, quindi la domanda è proporzionalmente cresciuta nella metà del tempo. Questo non vuol dire che non ce la faremo, ce la dobbiamo fare, lo dobbiamo fare nel nostro interesse, però lo dobbiamo fare secondo un percorso che non potrà mai essere lineare. Non è che andare da A a B, cioè da oggi al 2050 con un sistema decarbonizzato tracciamo una linea e ci arriviamo linearmente, non è così. Sarà un percorso che avrà diversi passaggi e diversi passaggi critici. Allora come facciamo a evitare che si ripetano situazioni che hanno un impatto sociale pesantissimo come quelle attuali? Pensate che oggi l'energy divide è più che raddoppiato, cioè le persone che non sono in grado di pagare la bolletta sono più che raddoppiate, nonostante i paesi europei abbiano dedicato fra il 4,5% e il 5% del PIL a iniziative di sostegno per le famiglie e le imprese. Questi sono i numeri di cui stiamo parlando, perché i grandi numeri fanno capire i problemi. Allora, in un contesto di questo tipo, è chiaro che noi adesso ci dobbiamo concentrare nel ricostruire quello che io chiamo un corridoio di sicurezza. Che cos'è un corridoio di sicurezza? È una flessibilità e una ridondanza all'interno del nostro sistema che ci consente di assorbire queste situazioni, queste ciclicità a cui inevitabilmente andremo incontro, che sono ciclicità legate a 2 o 3 fattori. Comincio a elencarveli. 1, anticipi pochi, ritardi nell'installazione delle fonti rinnovabili rispetto all'obiettivo, penso all'Italia, dei 70 gigawatt entro il 2030. Ma anche, pensate, all'indeterminabilità dell'impatto dei cambiamenti climatici sulla produzione di fonti rinnovabili. Mi piace ricordare che la crisi che oggi noi consideriamo come una crisi del gas, in realtà inizia come una crisi elettrica. Perché se alcuni di voi vanno a
rappresentare la curva del prezzo del gas a partire da aprile dello scorso anno, si renderà conto che già a maggio e giugno e luglio il prezzo del gas era salito a 50-60 euro cent al metro cubo rispetto ai 20 euro cent al metro cubo che è il prezzo storico degli anni precedenti. E questa crescita era stata determinata dal fatto che in Europa, in particolare nel centro e nord Europa, c'era stata una crisi di produzione eolica dell'ordine del 35%. Conseguentemente i paesi del centro Europa, intendo dire Germania, Olanda, Belgio, Danimarca, Inghilterra, che dipendono fortemente dalla produzione eolica, hanno dovuto compensare questa minore disponibilità elettrica da vento con produzione termica, quindi consumando più gas o carbone. Okay, questo in un sistema che era già in un delicato equilibrio tra domanda e offerta ha creato il primo disallineamento e il primo incremento di prezzi, quindi lato domanda. Poi è arrivata, perché Putin l'aveva preparata bene, perché durante l'estate non aveva riempito gli stoccaggi tedeschi, è arrivata l'invasione dell'Ucraina che ha ridotto l'offerta. Quindi il divario tra domanda e offerta si è raddoppiato, logicamente raddoppiato, e questo ha dato un'ulteriore spinta ai prezzi. Però mi piace ricordare, visto che siamo all'inizio del mese di dicembre, lo scorso anno, se non era il 21 di dicembre, il 22 di dicembre, il prezzo del gas era 215 euro cent al metro cubo. 215, non c'era stata guerra ancora. Questo perché? Perché in un mercato in delicato equilibrio si era innestata una domanda aggiuntiva e questo fenomeno si è ripetuto quest'anno perché in un contesto di offerta molto limitata abbiamo avuto la siccità che conosciamo. La produzione idroelettrica italiana si è dimezzata quest'estate e questa situazione di incertezza la rivivremo nei prossimi mesi, perché chi di voi ha avuto l'occasione di leggere ieri le notizie che sono state pubblicate dal gestore della rete francese in relazione alle difficoltà che sta vivendo il nucleare francese, e ricordo che noi importiamo 10 terawattora di energia nucleare dalla Francia, costringerà la Francia per la prima volta dai tempi di De Gaulle a importare energia elettrica da altri paesi. Ma l'energia elettrica degli altri paesi da che cosa è fatta? Da gas e carbone. E quindi tutto questo per dire, non per metterci un'ansia ulteriore, ma è per dire che dobbiamo ricostruire dei gradi di flessibilità, perché anche le fonti rinnovabili, proprio perché non programmabili, intrinsecamente hanno una loro incertezza nella produzione, e quindi noi dobbiamo avere quegli strumenti che ci consentono di assorbire questa incertezza, che man mano che noi installiamo fonti rinnovabili aumenta dimensionalmente. E quindi che cosa serve? Ci vogliono infrastrutture. Infrastrutture, adesso arrivo a chiudere, perché se no parlo un'ora su una domanda, però i ragionamenti sono articolati. Il mondo dell'energia è un mondo che ha una catena lunga e ragiona su tempi lunghi. E vado a farvi un paio di esempi. È chiaro che una scorciatoia per la diversificazione delle fonti è rappresentata dal gas liquefatto. La scorciatoia delle scorciatoie è rappresentata dalle navi rigassificatrici. Genio chi le ha inventate, perché costruire un impianto di rigassificazione a terra richiede da 4-5 anni. Comprare una nave già attrezzata, essendo che queste navi operano anche come navi di trasporto, ci ha consentito, a noi, alla Germania, all'Olanda, alla Polonia, all'Estonia, di acquisire delle infrastrutture, delle navi che sono in grado di fare il servizio di un impianto a terra, ma poterle allacciare in tempi rapidi. Ovviamente chi le può allacciare all'interno di un porto lo può fare entro 6-12 mesi. Chi non ha a disposizione un porto dove poterla posizionare è costretto a costruire una banchina e allacciarla alla banchina. Questi sono i due casi che viviamo in Italia. Il primo
lo conoscete tutti, si chiama Piombino, dove c'è una banchina da 300 metri all'interno del porto che perfettamente si adatta ad ospitare una nave da 300 metri, perché queste navi sono lunghe 300 metri, per poter trattare 5 miliardi di metri cubi. Quanto sono 5 miliardi di metri cubi? Sono praticamente il 7% del nostro consumo, che è 75 miliardi di metri cubi. La seconda invece è quella che andremo a mettere a Ravenna, dove esiste già una piccola banchina che riadatteremo, rinforzeremo e ci consentirà di attraccare la nave a 8 km di distanza dalla costa. I tedeschi sono più fortunati, hanno diversi porti e quindi loro installeranno prevalentemente nei porti, ma la sfida loro, o la sfida nostra, la nostra sfida non è meno della loro, perché così come i tedeschi hanno annunciato pochi giorni fa che in 200 giorni hanno posizionato la nave, io posso dire che noi, ottenuta l'autorizzazione a Piombino alla fine di ottobre, in 6 mesi, quindi 180 giorni, vorremmo aver posizionato la nave, con la differenza che noi dobbiamo fare 8,5 km di condotta per portare il gas dalla nave alla rete nazionale, mentre i tedeschi hanno fatto poche centinaia di metri. Quindi questo è il primo tema. Il secondo tema: staremmo messi molto peggio se non avessimo avuto un po' di riserva di capacità nella nostra rete di trasporto. Che cosa intendo dire? Noi nel dire che abbiamo girato l'Italia come una clessidra, intendo dire che adesso da sud ci arriveranno più o meno 80 tra sud e l'NG 80% del gas, a cui facciamo fare il turismo, perché dalla Sicilia gli facciamo visitare tutta l'Italia e lo portiamo nei centri di consumo del nord. Siamo riusciti a fronteggiare la riduzione della fornitura russa per una parte, grazie al fatto che disponevamo di circa 7-8 miliardi di capacità di trasporto vuota disponibile e nella rete da sud a nord, e li abbiamo riempiti, però adesso non ci abbiamo più spazio. Non abbiamo più gradi di flessibilità, è come se noi stessimo viaggiando con la macchina a tavoletta in autostrada. Può succedere in ogni momento qualsiasi cosa, che noi come sistema non abbiamo un backup. E l'Adriatica che stiamo dicendo che dobbiamo realizzare nei prossimi 4 anni, da Sulmona a Minerbio, serve proprio a creare questa situazione di ridondanza che ci consente di distribuire meglio i flussi di gas nel paese e quindi vivere in una condizione di maggiore sicurezza, oltre che avere l'opportunità di accogliere flussi aggiuntivi. Cosa abbiamo fatto per finire l'inverno? Voi sapete che oltre a queste cose, che ovviamente hanno la logica di ricostruire qualcosa per il lungo periodo, abbiamo dovuto affrontare il brevissimo periodo, e l'unico modo per affrontare il brevissimo periodo era da una parte usare tutta la capacità disponibile che avevamo, quindi i flussi dall'Algeria, il governo, l'ENI sono andati a contrattualizzare con gli algerini i quantitativi aggiuntivi fino a riempire il tubo in ogni suo singolo spazio disponibile, e dall'altra ovviamente quello di riempire gli stoccaggi il più possibile. Vi do 2 numeri di riferimento perché sono importanti. Innanzitutto, che cosa significa, quanto vale il contributo energetico del gas sui fabbisogni del Paese? Voi sapete che come Paese noi consumiamo circa 340 terawattora di energia elettrica. Il Paese consuma 75 miliardi di metri cubi di gas, che equivalgono a 750 terawattora di energia. Quindi oggi in Italia si consuma 2/3, adesso se tolgo i prodotti petroliferi, tra gas e energia elettrica, 1/3 energia elettrica, 2/3 sono gas. Questo dà le dimensioni un po' del problema. Dopodiché, rispetto a questo, durante l'inverno noi consumiamo 40 miliardi di metri cubi dei 75. Gli stoccaggi servono a coprire la domanda invernale e adesso ne avevamo fino a un mese fa 12 miliardi, ne abbiamo ancora 11 miliardi perché stiamo facendo di tutto per cercare di conservarlo per i mesi più freddi. Ma 11 miliardi su 40 vuol dire che il 25% del consumo che noi abbiamo durante l'inverno, e in particolare nei mesi di gennaio e febbraio, è coperto, è garantito dagli stoccaggi. Quindi vi rendete conto che uno stoccaggio
riempito al 70% era sicuramente prodromico a una situazione di razionamento.